Giorgio, Michele, Paolo, 20 anni. C'è chi studia all'università, chi pratica il suo sport preferito, chi è un mago del computer e cerca un amico sulle migliaia di chat in internet. Vite normali di ragazzi dei nostri giorni. Giuseppe, Antonio, Giacomo, 20 anni. Li trovi in trincea con la paura della battaglia, dove probabilmente vedranno la morte, o di sicuro la conosceranno da molto vicino. E l'orrore della guerra fa rivivere in qualche anziano un brivido alla schiena. Tanti ricordi, sbiaditi ma indelebili. Il Carso Goriziano, così straordinario per le sue bellezze naturali, porta le cicatrici di quei ragazzi italiani ed austriaci che hanno combattuto nella Grande Guerra. E quelle cicatrici sono le tante trincee disseminate sul terreno, i cippi ad onore di qualche caduto e le parti delle ogive rimaste sulla terra arida, che raccontano nel loro metallo arrugginito le migliaia di vite perse.